E guarda qui quanta roba! Non lo sapevi? Tu sei un giocattolo di grande valore, Woody! Se i miei amici fossero qui... Ciao, come va? Ma sono io, sono anche uno yo-yo! Ehi, che bel sorriso! Comunque, sei sempre un gran bel ragazzo! Oh, è un salvadanaio! Forze! E tu che cosa sei? Premendo sul cappello che cosa succede? Oh, escono le bolle! Ingegioso! Oh, accipicchia! E questa cosa che fa? Ah, ho capito! Ho un serpente nello stivale! Oh, vai, Bussai! Lancio lungo, lancio lungo! Un giradischi! Erano anni che non ne vedevo uno! Molto bene! Ora rallentino! Oh, così è uno spasso, Bussai! Salta su, cowgirl! Ti riflessi! Niente male! Ehi, guarda un po', la banda è di nuovo al completo!